Saluto della Buonasera alla Vergine Buonasera, Madonna mia, tutto il mondo a te s'inchina, per quel frutto che portasti, tutto il mondo illuminasti. Illuminami, l'anima mia, buonasera, Madonna mia, tu sei la Madre mia, Immacolata Concezione, dai a noi tutti la santa benedizione. Amen. Grazie a tutti. Grazie a tutti.